Intro Ciao a tutti i blindi e i miei benvenuti in questo nuovo video Come sempre io sono Tecnoid e oggi stiamo in un video epico finito benissimo Questo video ragazzi è particolarmente divertente perché andremo a usare il glitch presente su banca Esclusivamente per trollare i nostri nemici Mi raccomando guardatelo fino alla fine perché è un video epico finito bene Dico finito bene perché dato che usavamo il glitch alla fine abbiamo deciso di farli vincere Abbiamo giocato solamente per trollarli senza cercare la vittoria Ragazzi mi raccomando guardatelo fino alla fine e direi buona visione Mannaggia Uh bellissimo Mi sa che da qua riesco a trollare credo no mi sa che da qua no E' inutile che ti baghi Li vado a trollare in spawn che l'arrivo Vai vai Vediamo tre Oh subito Subito ragazzi Addirittura Attenzione la proagine Vediamo se li riesco a trollare Allora prima se non sbaglio Ciao Oh eccolo eccolo Aspetta che lo provo Ecco Mettimi il segnino No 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 Non l'uccidere è mio è mio Vediamo Nooo Guarda lì che si spaventa Non l'uccidete Secondo me si sta spaventando di brutto Guarda aspetta aspetta Guarda poveretto C'è il tachank No che cazzo No è glads mi sa E' tempo di finire questa storia No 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 god No god please no no Ok adesso tutti quanti con uno scudo e tecno si deve andare a baggare Chiaro proteggete il pacchetto Adesso ragazzi dovete scortare perché io ho i miei bodyguard personali Mi raccomando scortatemi che devo andare a glitcharmi male Tecno vieni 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 dietro vieni dietro le belve Vieni vieni ti prende Oh vieni qua che dobbiamo fare un selfie Vieni qua che dobbiamo fare il selfie 3, 2, 1 Vai cheese Vieni vieni qua si può roppere il tempo dal retro Non c'è un trato di scena Vai entrate di scena Ecco bella scena Entrate di scena Vai Fammi una foto ricorda FOTO Neutralizzate la minaccia No ma che cazzo Non c'ho vita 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 BAM Ecco Ecco la vita Raga avevo una foto But first let me take a selfie Vado a glitcharmi Vado a glitcharmi No vado io Lasciamelo è mio Pronto frocio Vattene via Preso Il nemico ha individuato il controllo del mio orecchio Vai Madonna ma in quanto ti sei glitchato Fatto Buon salve Disturbo Vediamo se spawnano Secondo me spawnano qui Eccolo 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 Eccoli eccoli Ci sono due Vediamo se lo riesco Aspetta che lo atterro Vai vai Atterro Non gli sparare Eccolo Non l'ho andata a terra Non l'ho uccidere Non l'ho uccidere Stai fermo lì Non l'ho andata a terra Aspettiamo che lo manda l'animale Si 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 Aspettiamo il suo amico Vai vai Mandiamola a terra No no aspetta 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 Adesso vedi che lo manda a terra Eccolo In due a terra Lasciamoli la che si grattano il culo a vicendo Paura è morto Aspettiamo il suo amico Che stronzi ragazzi Madonna che stronzi Eccolo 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 Aspetta aspetta Adesso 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 è di che a terra anche lui Madonna sta mira No No Eccolo a terra Eccolo a terra Ragazzi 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 a pezzi A pezzi Ragazzi Vittemi via Fanno uccidere il dragolori Troppo bello ragazzi Troppo bello E non siamo ancora spawnati giù, se spawniamo giù è la fine Esatto, appena spawniamo giù il devaso Dai, controllo io Oh, stanno giù ragazzi, stanno giù Stanno giù, bomba mia Selfie Bellissima Andiamo su e facciamo il giro Aspetta, mi arrivo con te Sto fermando Aspetta, mi trago Coprimi Scorta Ma danno, son dentro, son dentro raga, mo mi diverto Papà come mi diverto Ok, eccomi, chiuso tantino Raga, mi sono ritrovato giù, a casa Eccolo E qua, e qua, e qua, ce lo sottotiro Raga, fatemi uccidere tutti quanti, entrate dentro e fatemi uccidere Fatemi uccidere raga Esatto, esatto Uccidetemi No, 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 perché l'hai ucciso No, no No Ragazzi, proteggete il pacchetto e portatelo a destinazione 5 secondi all'inserimento Ah, guardate, guardate adesso taffe E, meno 1.9000 La foto 3, 2, 1 No, basta la foto, mi... Sono già rincoglionito io, basta Guarda, inquadra bene, inquadra bene, Tecno, inquadra bene Vai No Dovevo farlo io Entro io, entro io Taggo down, taggo down Mamma mia, ragazzi Oh Vieni, tecno, oddio, è la, è la Ragazzi, è la, è la Capito caricatore Vado a fargli una foto Aspettate, vado a fargli una foto Vado a fargli una foto No No, mi hai scornito Scusa Vai, vai, vai Oh, sei riuscite Vado a fargli una foto Vado a fargli una foto Vado a fargli una foto No Foto Ricarico No Che è stato Ragazzi, è qua Non uccidetelo Entriamo e trogliamo, vai Attività nemica Neumatizzate la minaccia Bella raga Cosa si fa? Aiuto Aiuto Ragazzi, è una lista Aiuto Aiuto No, aspetta No No Oh, the last Copri No No Corchina di fronte No Grazie, amico Ragazzi Bravo, stai lì, stai lì Sto morendo Oh, tira sullo scudo Aiutatelo Ragazzi, sto morendo Mettiti di fronte a lui Mettiti di fronte a lui Mettiti di fronte Mettiti di fronte che lo tiro su Oddio Aiuto Aiuto No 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 Bene, questa è la significata Ho giocata per vincere Perciò Non ricaricare No, non ricaricare No No Ma dai Ma tu ti dovevi mettere di fronte Così io andavo a rianimarlo Adesso tipo sto qua si sentirà un pro della madonna Tipo